Vieni che mamma! Vieni che mamma! Vieni che mamma! Vieni che mamma voglio! Vieni che non lo sblocco tu! Chi stava qua? Da, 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 da... Da! Da, da! E3! Vieni che si aspetta la macchina! Vieni che c'è la macchina? Vieni che si aspetta la macchina! Dav Итак, va! a presto a presto a presto a presto a presto